Il sindaco ieri ha indossato la vostra maglietta. Sì, è indossato la nostra maglia e si è riconosciuto in quella che è la nostra attività, il controllo popolare e l'ha supportata perché noi eravamo fuori seggi abbastanza circolata per difendere ed evitare che fuori seggi ci siano brogli di ogni tipo. Luigi è il nostro sindaco per eccellenza, è il sindaco eletto dal popolo, è l'uomo dei Napoli, l'uomo per Napoli, l'uomo al posto giusto. E noi siamo onorati e orgogliosi di avere Luigi De Magistris come sindaco di Napoli. Ci rendiamo conto che molti hanno problemi con la matematica, però si devono fare una ragione, il nostro sindaco è Luigi De Magistris, anche loro. Il Partito del Sud è qui a festeggiare, il Partito del Sud è un alleato storico di De Magistris. Infatti è con grande piacere che cinque anni dopo ci ritroviamo in questa piazza a festeggiare l'elezione del sindaco, l'altra volta veramente una scommessa contro tutti. Questa volta una sfida dura che però ha dato ragione ai cittadini che vogliono continuare a cambiare. E' finalmente il momento della festa. Sì, siamo contenti perché dopo un lungo e duro lavoro di campagna elettorale il successo è arrivato e crediamo che sia anche meritato. E il progetto Napoli si estende e diventa il progetto nazionale. Sì, speriamo che riusciamo a realizzare questo sogno, lavoreremo molto nei prossimi anni perché ciò avvenga. Questo sindaco è stato accusato di essere un sindaco a favore degli estremisti, di quelli pericolosi dei centri sociali. Tu che cosa dici a queste persone? Beh, innanzitutto si è visto che effettivamente sono i violenti. Fuori ai seggi abbiamo ricevuto una serie di minacce dalla destra estrema, da Casa Pound che comunque difendeva lettieri e difendeva chi comunque faceva parte di quel processo anti De Magistris. che supporta i centri sociali, beh, ben venga, che comunque fa parte di un processo, De Magistris fa portavoce comunque di un processo popolare così come vogliamo insomma che noi, vogliamo che sia fatto. E quindi insomma tutto ben venga, giusto che sia così.